Qui adesso, dopo circa un anno, inauguriamo una nuova rubrica. Non più 24 ore, che sicuramente continuerà perché non ci fermeremo. Dormire in posti insoliti, in giro per il mondo. Questa è la nostra? Questa è la nostra. Andiamo. La casa che ci ospiterà questa notte. È la prima puntata di questa serie particolare in dormire in posti insoliti e questa è la nostra stanza per stasera. Piccolo e piccolo. Piove. Non è che vogliamo mettere disordine, ma non sappiamo dove mettere le cose. Cioè, questo è lo spazio. Io pensavo di sentire freddo, invece no. Ci sta bene. Neanche umidità. No, ci sta bene bene. Buongiorno. Com'è andata la nottata? Così bene che vorrei dormire ancora. Sì, dorme benissimo, il letto è comodissimo. Voglio questo cuscino a casa. Sì, questo cuscino è stata una cosa assurda. L'unica pecca, tra virgolette, di questa notte è che sopra c'è l'area dei tavolini e non so se salivano le biciclette, salivano le valigie, spostavano le sedie. Vabbè, noi abbiamo dormito perché... è durata anche poco, però a un certo punto ci sono proprio però poi si sono calmati abbastanza subito. Sì, ma dopo tutto il casino che hanno fatto avranno tantissima fame e ci finiranno tutta la colazione. Anche la colazione fatta. La cosa che ci è piaciuta di più, il letto, comodissimo. L'esperienza, perché qua è tutto veramente molto suggestivo. Sì, tutto molto veramente suggestivo. La colazione tutti insieme, anche stare fuori a guardare il panorama di sera. Le chiacchierate serali così. Anche solo per una notte, perché poi magari per più giorni non è molto comodo, perché... Ma poi ci sono io. Allora. Io me la lascio qua, quando venite la trovate qua, stanza numero 5, trovate lei. Il bagno è piccolino e poi... s'allaga. Sì, vuoi o non vuoi è sempre una barca. E ci sono le solite limitazioni che si possono trovare su una barca, come per esempio la carta che ho buttata nel cestino a parte. Però una sola notte vi consiglio di provare questa esperienza. Anche due o tre? No, due o tre no. Cioè due o tre secondo me no, massimo due. La casetta.